salve a tutti abbiamo il piacere oggi di ospitare il signor spagnolo gaspare di salemi in provincia di trapani della venerante età di 83 anni questo signore ha tante cose da raccontare ma ha scritto un bellissimo inno all'italia all'italia di oggi che tra poco ci racconterà inno all'italia d'oggi fratelli d'italia d'italia sedesta italia da allora sententi non questa italia di allora che aveva i coglioni non quelle di scelpa togliate banone e dagli stranieri che chiede rica le donne d'italia non davano figa e allora gridano coraggio fratelli bisogna salvare l'italia brandelle salvare sta mica se tutti un bordello pensiamo piuttosto a salvare l'uccello non c'è patriottismo idea da curare il buco del culo bisogna salvare finito l'onore la pacchia al sovazzo l'italia sedesta ma manco pocaccio questa bellissima poesia è del signor spagnolo gaspare detto gasperino gli salemi in provincia di trapani spero che faccia il giro del web